Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, con Antonino Danna. Buonasera Antonino, a te la linea. Oh, buonasera a te, cara Sveve, buon lavoro, amiche e amici miei, ma non dall'avventura. Buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 1058 di oggi, giovedì 16 di ottobre dell'anno del Signore 2025. Cominciamo subito la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue. In ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero, secondo appello radiolibertà.net. Fesso, chi non lo legge perché vi perdete un bellissimo giornale online dove ci sono i liberamente il direttore Giovanni Sallusti, gli auto da fe di Giulio Cainarca, le videopillole, la rassegna stampa di Semivarin e molto molto altro ancora. Vi ricordo come sempre le nostre coordinate a cui incrociamo 0292947222 per le telefonate quando lo dirò io, oppure 340-670-9659 per le vostre zappe o WhatsApp che dir vogliansi. E adesso, signore e signori, l'oggetto misterioso. Io voglio vi farò sentire un rumore, non si vince niente, però mi piace farvelo sentire, vediamo chi è che lo sgama. Attenzione. Se l'avete sentito ve lo faccio risentire. Perfetto. Vediamo chi è che sgama questo rumore misterioso. Nel frattempo andiamo con il diritto e il rovescio, anzi no, sono già le 18:20, ci prepariamo tra poco ad avere un gradito ospite nel qui Parlamento. Stasera avremo con noi l'onorevole, il professor Alberto Bagnai, che come sapete è stato un co-conduttore di questa trasmissione. Parleremo della finanziaria, quindi tra poco
sarà al telefono con noi e avremo modo quindi di discutere con lui della legge che più tormenta gli italiani alla fine dell'anno. Mi viene in mente Totò Diabolicus quando nel finale appunto Bonocore, cioè Totò, sta festeggiando la sua sopraggiunta ricchezza. A questo punto arriva questo personaggio spettrale, gli dice: lei potrà sfuggire a Diabolicus, ma non potrà sfuggire a me. E chi è lei? Antonino, Sono scusami la... se ti interrompo, l'onorevole è in linea. Ecco, e allora andiamo con la sigla, vai pure. Qui Parlamento. E allora io do il bentornato a un co-conduttore di questa trasmissione, il professor Alberto Bagnai. Caro professore, come va? Ciao Antonino, benissimo, sono in un transatlantico completamente deserto, in grazia di Dio, quindi questa volta qui Parlamento è in diretta dal Parlamento. Che meraviglia, soprattutto stavolta non sono passi perduti, perché questa finanziaria mi pare che di passi interessanti ne faccia. Ma ovviamente in materia politica, quindi rispettiamo le opposizioni che con grande sforzo cercano di convincersi che stiamo mandando all'aria il paese. Io i passi avanti li vedo e sono dei passi avanti poi complessivi, non legati solo a questo provvedimento, ma legati al fatto che, come vedo che il mondo industriale, per esempio, comincia a riconoscerci, questo governo ha dato al Paese due beni dal valore economico abbastanza inestimabile, che sono il posizionamento e la stabilità. Il poter andare nelle sedi europee, non essendo così con il solito atteggiamento remissivo e come dire colpevole quasi, che dal famoso discorso di De Gasperi alle conferenze di Parigi caratterizza l'atteggiamento degli italiani a quel tempo per ottimi motivi, a dire il vero, o perlomeno per motivi fondati, cioè come dire questo appellarsi sempre alla benevolenza degli altri, insomma diciamo che a 70 anni e passa, quasi 80, insomma dall'ultimo conflitto, molte cose sono cambiate e soprattutto dal periodo dell'austerità ad oggi si è visto che il nostro paese è robusto, è solido e che chi deve aspettarsi, come dire, chi ha qualcosa da chiedere, eccezioni da chiedere, sono gli altri, in particolare la Francia. Infatti. Un po' polemicamente però Marine Le Pen oggi dice l'Italia va forte con il PNRR che però stiamo pagando noi francesi. Insomma, c'è già clima elettorale in Francia abbastanza forte, mi sembra. Io non ho ascoltato queste parole della signora Le Pen, mi fido naturalmente di te, come mi fido di qualsiasi giornalista che fa bene il suo lavoro, e il punto è che lei può dire quello che vuole al suo elettorato e se questo le serve a portare a casa un risultato va bene così, perché noi riteniamo che sia giunto il momento, per quel che ci riguarda, non incombe a noi dirlo, a deciderlo, ma all'elettorato francese, ma troveremmo molto positivo che finalmente ci potesse essere un cambiamento di orientamento della politica francese. Però questa cosa ha una inesattezza, qualche volta può capitare che per ottenere un risultato politico un partito di destra debba parlare come il PD a casa sua. Questa è una delle tante storture dell'Unione Europea. Qui da noi il PD è convinto che senza l'Europa l'Italia non si sarebbe rimessa in piedi. La verità è che noi abbiamo una domanda per i nostri titoli di Stato che oggi ha portato lo spread sotto 80 punti, ormai si vede nettamente che lo spread si annullerà a tendere e avremmo tranquillamente potuto ricorrere a titoli nazionali quando i tassi di interesse erano a zero, anziché indebitarci con la Commissione europea a tassi ignoti, e il preteso beneficio che abbiamo avuto di fare delle riforme, ma insomma vediamo se le riforme che ci sono state imposte per poterci indebitare con la Commissione europea, che a sua volta si è indebitata con i mercati,
reggeranno all'usura del tempo, visto che sono anche state fatte in fretta, perché come tutte le cose europee vengono fatte in fretta con scadenze tassative e anche in fretta come i gattini ciechi, quindi non so quanto lungimiranti saranno queste benedette riforme, a cominciare da alcuni interventi precedenti sul settore della giustizia, per dire. Certo. E, per quanto riguarda invece famiglie, lavoro e anche la rottamazione, questa finanziaria che punti fermi mette? I punti fermi, allora, innanzitutto c'è questa simpatica abitudine di seminare zizzania dicendo che la Lega litiga con Forza Italia perché Forza Italia vuole abbattere le imposte e invece la Lega vuole aiutare gli evasori. Questa è la narrazione dei media di sinistra, ma è fasulla sotto diversi profili. Innanzitutto sia la riduzione e anche l'accorpamento delle aliquote sono nel programma di governo di centrodestra, esattamente come un provvedimento di pace fiscale, di rottamazione. Quindi siamo tutti d'accordo sul fatto che occorra, semmai c'è un'esigenza di pesare l'impegno finanziario dato alle risorse disponibili, ma mi sembra che si sia raggiunto un compromesso assolutamente onorevole e produttivo. La rottamazione non prevederà più 10 anni ma 9 anni e vabbè, quindi per ridurne l'impatto finanziario nei primi 3 anni, la rottamazione nei primi 3 anni nella logica della Ragioneria dello Stato comporta un costo perché comporta una diminuzione di gettito. Adesso è inutile che entriamo nella filosofia teoretica dei conti pubblici, fatto sta che però dal quarto anno, perfino secondo la Ragioneria dello Stato, la rottamazione porta gettito, quindi è un provvedimento che si è articolato sui 9 anni, è un provvedimento che poi aiuterà le finanze dello Stato. Abbiamo evitato che venissero messe maxirate iniziali, che erano state la causa fondamentale del fallimento delle rottamazioni precedenti, e siamo soddisfatti di questo risultato, così come siamo soddisfatti del taglio della sforbiciata all'aliquota nello scaglione centrale, che comunque aiuta la classe media. Quindi direi che come dire, come sempre, no? Adesso io capisco, diciamo, questo modo un po' agonistico cioè, da telecronaca sportiva di vivere il dibattito politico, per carità, lo capisco, ogni anno ci sono sempre le stesse liturgie. Io quello che dico sempre è, tanto per restare nel calcistico, rigore è quando arbitro fischia e finanziaria è quando governo presenta. Però da 3 mesi si anima questo dibattito che ha sempre le stesse modalità. L'opposizione che chiede le coperture, l'opposizione che dice che litigheremo, non abbiamo litigato e ci sono le coperture. Lo sapevamo fin dall'inizio, punto e a capo. E che in questo paese siamo molto bravi a raccontarci il mondo come lo vorremmo. E evidentemente loro sperano di vedere la fine di questo governo, ma che io sappia ci sono ancora almeno altri 2 anni e quindi altre 2 finanziarie da fare ancora. Professore, grazie e ci risentiamo presto allora. Quando volete, il numero ce lo avete. Ora ti mando una foto del transatlantico vuoto. Non so se posso farla, ma per te corro il rischio. Grazie mille, un abbraccio di nuovo. Ciao, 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 ciao. Buonasera. Sigla. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Ogni giorno migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia. L'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti. L'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro annuo. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore.
watching a bird fly, you don't know where he'll go. And you'll see him so free there in the sky full of blue. If you're watching a tiger and he's like one big cat, you know that you'll never catch him just to change his way of life. If they tell you you're crazy, just don't listen, don't mind. You won't need any of these men. They will... Antonino di nuovo a te la linea. Oh, e questa erano gli Oliver Onions, Freedom da Piedone l'Africano del 1978, una canzone che parla di libertà, è una canzone che volentieri, diciamo così, si attaglia agli ostaggi israeliani, e in particolare vi voglio leggere che cosa dice il ritornello di questa canzone, perché è importante ricordarcelo un po' tutti noi, un po' tutti assieme. La libertà è vita ed è il motivo per il quale viviamo. La libertà è qualcosa che non devi perdere mai. La libertà è ballare mentre piove. La libertà è solo quello di cui hai bisogno e di cui avrai sempre bisogno. E questo è in fondo il senso di questo ritorno a casa dei 20 ostaggi vivi rilasciati secondo gli accordi sui quali Donald Trump ha fatto pesare la potenza americana e il suo peso politico. Io ne ho parlato con la nostra Fiammetta Martegani. Con Fiammetta, lo sapete, lei è una valente collega che tra l'altro scrive per Il Foglio e per Avvenire, vive da 16 anni in Israele. Lei è stata la nostra voce e, diciamo così, i nostri occhi durante questa lunga guerra. Ecco, adesso sapete, uno dice: come sarà la prima notte dopo l'incubo? E ora ce lo spiega lei, e la ringrazio tanto per la carica di umanità che mette sempre nel raccontare le cose che accadono da quelle parti. Sveva, se sei pronta, vai pure. Antonino, si è bloccata la differita, dammi un attimo. Oh, è il bello della diretta. Va bene, allora poi allora nel frattempo vi diamo delle notizie concernenti proprio la questione al momento mediorientale. Dovete sapere che Israele, mentre Hamas ha restituito soltanto 9 corpi, Israele ne ha restituiti 30 di corpi di palestinesi. Questo è quello che dice il Ministero della Salute guidato da Hamas. Questo è quanto riferisce la BBC. E in particolare, tra l'altro, ad oggi, ricorda ancora l'emittente britannica, Hamas ha restituito tutti e 20 gli ostaggi ancora in vita, ma solo 9 di quelli morti, dice Hamas, solo 9 sono quelli che sono stati restituiti a Israele, perché Hamas dice di aver bisogno di altri
di equipaggiamenti speciali per poter rinvenire gli altri cadaveri. Naturalmente gli americani dicono che cercano di gettare acqua sul fuoco, dicono non vi preoccupate, tanto Hamas rispetterà l'impegno che ha preso, e Israele sta facendo sapere che è pronto a riaprire il valico di Rafah. Mentre tutto questo accade, però, il paese tira un respiro di sollievo per questi 20 innocenti che sono tornati vivi a casa all'amore delle loro famiglie e di tutta una nazione. Vai pure, Sveva. E allora la mia gradita ospite di questa sera, in collegamento da Tel Aviv, è la nostra Fiammetta Martegani, la vedete sui nostri canali video. Fiammetta, allora, tu spesso ci hai raccontato il difficile tempo attraversato da Israele e dicevi una cosa molto particolare. Tutte le notti ci svegliamo a una certa ora con l'idea di provare a prevenire il 7 di ottobre. E ora che l'incubo è finito, com'è andata questa prima notte fuori dall'incubo? Allora, in realtà non so se perché sono talmente abituata dagli ultimi 2 anni a svegliarmi prima delle 6:29, il momento in cui Hamas è entrata in Israele. Quindi anche oggi, mi sono svegliata comunque prima delle 6:29, questa appunto, illusione che io e molti israeliani abbiamo avuto per 2 anni che si potesse prevenire quello che è successo il 7 ottobre. Ma oggi quando mi sono svegliata per la prima volta in 2 anni, anche se era molto presto, ho avuto quella sensazione incredibile di sapere che tutti gli ostaggi sono tornati a casa. Anzi, tecnicamente non sono ancora tornati a casa, sono negli ospedali, dove riceveranno cure mediche e soprattutto psicologiche dopo 2 anni di prigionia nei tunnel di Hamas, ma sapere che si sono svegliati nel loro paese con i propri cari è una sensazione, incredibile. Ecco. Che è difficile da descrivere, come quando ieri sono stati rilasciati. Io mi trovavo in piazza degli Ostaggi, dove ho passato, come la maggior parte degli israeliani, 2 anni a manifestare per il loro ritorno, e nel momento in cui c'è stato comunicato in diretta che, erano nelle mani, dell'IDF, oltre al sospiro di sollievo, c'è stata quella reazione che non penso di non aver mai provato in vita mia prima, ovvero di ridere e piangere nello stesso momento, di non riuscire a controllare né il riso né il pianto. Ecco, se potessi condensare in un'immagine quella di ieri, che è stata una giornata lunghissima e che di fatto non è ancora finita, perché purtroppo, nonostante il sollievo del rientro di tutti gli ostaggi vivi, non ci dobbiamo dimenticare che ci sono ancora 28 corpi nelle mani di Hamas. 4 sono stati restituiti ieri, ma degli altri 24 non si sa né se, né quando, né come verranno restituiti. Uno dei punti trattati da Trump nel suo piano per mandare avanti degli accordi diplomatici tra Israele e Hamas è quello del ritorno di tutti gli ostaggi, anche dei morti, per 2 ragioni fondamentali. La prima è che, come è ovvio, ogni famiglia che ha perso un proprio caro ha il diritto di poterlo seppellire e chiudere finalmente il cerchio di questa sofferenza che va avanti da oltre 2 anni. E il secondo è di natura politico-strategica, poiché ogni corpo nelle mani di Hamas è ancora uno strumento di ricatto da parte del gruppo terroristico nei confronti di Israele. Per questo è necessario, e in questo senso Trump ha premuto così tanto che venissero restituiti tutti gli ostaggi. Appunto uno dei punti discussi nel piano di Trump è quello di assicurarsi che ci sarà un team di ricercatori internazionali, compresi degli israeliani, che cercheranno di ritrovare tutti i corpi e di portarli avanti in Israele, riportarli in Israele, anche perché questa è la condizione sine qua non, senza la quale l'IDF non lascerà interamente il territorio a Gaza. Ecco, tra l'altro ieri sera le ultime notizie che avevo letto sulla BBC parlavano intanto di 2 bare che erano state restituite, dopodiché verso le 8 della sera, 8 e mezza ora italiana, si sapeva che la Croce Rossa si stava recando in un punto a Gaza a pigliare altre 2 bare. La cosa più
disgustosa e drammatica che mi è toccato leggere nel report della BBC è stata questa, cioè uno degli ufficiali delle IDF ha spiegato che quando vengono aperte queste bare che vengono restituite da Hamas, lo si fa con tutta la cautela che si può fare se ti arriva in Italia una telefonata di una macchina sospetta davanti a un monumento, perché molto spesso dentro le bare i corpi di questi poveri morti vengono accompagnati con le bombe a mano e le granate, cioè li trasformano in ordigni esplosivi. E io lo trovo una cosa di una barbarie che mi fa schifo, se mi posso permettere. Ecco, questo è il nemico contro cui Israele ha combattuto per anni, non un giorno, per anni. Questo con buona pace di qualche comico bollito qua in Italia che non c'era l'esercito a Gaza e altre fesserie. Ma lasciamo stare per adesso. Io ieri ovviamente ho seguito tutta la manifestazione in piazza, ho seguito poi il discorso di Trump alla Knesset. Ti dico la verità, mentre guardavo la manifestazione in piazza a vedere tutto quel tripudio di bandiere israeliane e bandiere americane, sai a che cosa mi ha fatto pensare? Difatti lo scrivevo stamattina su Italia Oggi, al 4 giugno del 44, la liberazione di Roma, quando gli americani con le jeep facevano il carosello sotto al balcone a Palazzo Venezia, perché io lo trovo qualcosa di storico. Di solito le bandiere americane da quelle parti, non in Israele per fortuna, ma nel Medio Oriente molto spesso vengono bruciate e con esse anche quelle di Israele. Invece nei paesi arabi c'è stata gente che è scesa in strada con la bandiera americana a festeggiare, una roba da seconda guerra mondiale. Diciamo che ieri è stata una giornata storica per due ragioni. Per gli israeliani, appunto perché sono tornati finalmente a casa tutti i 20 ostaggi vivi e ci auguriamo che quanto prima tornino anche i morti, ma per il Medio Oriente, per i paesi in Medio Oriente che si stanno allineando a trovare un accordo di pace, i famosi accordi di Abramo con Israele, è stata altrettanto una giornata storica. Non ci dimentichiamo che terminata l'incontro alla Knesset, Trump ha proseguito la sua visita diplomatica a Sharm el Sheikh, dove si è incontrato con la maggior parte dei paesi arabi che stanno cercando di trovare una soluzione politica in Medio Oriente. Quindi sì, la bandiera americana ieri è stata sventolata tanto nelle piazze israeliane quanto in quella di questi paesi, come gesto di riconoscimento di questo progetto politico che non è portato avanti solo da Trump, ma dalla sua amministrazione americana e da coloro che sia negli Stati Uniti che nel Medio Oriente da anni si stanno operando per portare avanti questi accordi di pace, perché non dimentichiamoci che sono la condizione necessaria per poter garantire quanto prima anche uno Stato al popolo palestinese. Mi permetto di sottolineare come molto spesso i critici a questo accordo, oltre al fatto che rimango sempre stupito dal fatto che finalmente la guerra avrebbe un cessate il fuoco ed era quello che veniva richiesto da 2 anni, ma soprattutto non hanno assolutamente una visione di lungo periodo, poiché al fine di garantire come è dovuto uno Stato palestinese al popolo palestinese, è necessario prima di tutto creare le condizioni necessarie per queste, che sono quelle che previste da questi accordi di Abramo, per cui veramente ieri è stata una giornata storica, nel senso che rimarrà nella storia del Medio Oriente e non solo degli israeliani. Sai, è che a parlare degli accordi di Abramo e lodare suo genero era Trump. Se fosse stato un altro presidente degli Stati Uniti, probabilmente in Europa sarebbero molto più favorevoli. La cosa che mi dispiace in tutta questa vicenda, e credo che Lapid abbia detto delle parole molto giuste nel suo discorso alla Knesset ieri. Vabbè, a parte Trump che non si ricordava come si chiamasse, lo chiamava Mr. Opposition, vabbè. Però al di là perché giustamente anche nelle cose serie c'è sempre un momento comico, ma Lapid ha detto delle cose molto importanti, soprattutto a quelli che sono scesi dal fiume al mare, Free Palestine e tutti quei discorsi. Guardate che voi siete stati deceived, siete stati fregati da gente, dai terroristi che con i loro soldi vi hanno manipolato e vi hanno fatto credere quello che volevano loro. Ma mi pare... Il discorso della PIT è stato cruciale, prima di tutto
La prima che in un certo senso ha avuto anche il blessing di Trump, che Sì. in qualche modo ha lasciato intendere che in un futuro Gli piacerebbe. governo israeliano sarebbe auspicabile una collaborazione, un governo diciamo a larghe intese. Sì, anche a tra me ha dato questa di idea un po' Netanyahu. ruffiana. Ma non ruffiana, direi razionale. Alla fine Sì. Trump ha mille difetti, ma non si può dire che non sia una persona razionale, che non Sì. arrivi allo scopo che vuole ottenere, e per ottenere un equilibrio interno in Israele, poi possiamo parlare del resto, è necessario che venga sciolta questa alleanza pericolosissima tra il Likud di Netanyahu e la destra estremista e i partiti ortodossi, ma che invece si crea un'alleanza con quel centro-sinistra israeliano che viene rappresentato dalla PID e che si è sempre impegnato per portare avanti gli accordi di pace, tanto che qualora fosse saltato l'appoggio da parte della maggioranza di Netanyahu, la PID si era immediatamente proposto come back per garantire che gli accordi continuassero. Questa è la prima questione. La seconda questione cruciale che ieri ha sollevato la PID durante il discorso alla Knesset è stata la totale assunzione di responsabilità da parte non soltanto di chi scendeva nelle piazze in Europa, ma ai noi anche di certe cancellerie europee, Sì. che nel riconoscere lo Stato palestinese senza nessuna condizione, di fatto non hanno fatto che legittimare il massacro di Hamas del 7 ottobre, e purtroppo quello che Hamas sta facendo in questi giorni, mentre io e te Antonino ci stiamo parlando, a Gaza c'è in corso una guerra civile che in realtà era in corso anche prima del 7 ottobre. Purtroppo i media internazionali parlano di guerre solo quando la guerra in corso è tra l'IDF e Hamas, ma quando Hamas uccide la popolazione civile, come ha sempre fatto e sta continuando a fare, a maggior ragione che adesso che l'esercito ha dovuto retrocedere, non se ne parla. Quindi il discorso di Lapid è stato fondamentale perché ha voluto sottolineare come questa, chiamiamola ondata pro-Pal, per non dire antisemita, in Europa, di fatto abbia creato due condizioni gravissime. Prima di tutto il ritorno dell'antisemitismo in maniera esponenziale, e secondo la legittimazione di Hamas, che di fatto sono il nemico numero uno del popolo palestinese. E quindi vorrei aggiungere quest'ultima cosa, il motivo per cui penso che ieri Trump, l'amministrazione americana, sia stata accolta così, in maniera così calorosa, sventolando le bandiere americane, e qui mi riassocio anche alla tua associazione storica alla Liberazione d'Italia, è perché Israele, e penso anche molti dei popoli del Medio Oriente che stanno cercando di costruire questi accordi di pace, si sono sentiti fortemente abbandonati dall'Europa, dalle cancellerie europee, da quei paci finti che hanno strumentalizzato spesso questo conflitto in Medio Oriente in realtà per questioni politiche nei propri paesi. Questa operazione politica, questa operazione di strumentalizzazione politica è pericolosissima, innanzitutto in Europa, perché sta creando, possiamo già vedere banalmente in Italia, come tra l'altro questo abbia creato un effetto boomerang con un ulteriore consenso nei confronti della destra, di tutte le destre, un discorso che vale in tutta Europa, ma soprattutto perché si sta, anziché cercare di risolvere il problema medio orientale, lo si sta ostacolando, mentre come abbiamo visto ieri a Sharm el Sheikh, il Medio Oriente vuole andare avanti con gli accordi di pace, con o senza l'Europa. E se l'Europa vuole continuare questo suo percorso, diciamo, antisemita, che in realtà era cominciato tanti anni fa, e isolarsi politicamente, si faccia delle domande, e stiamo già vedendo i risultati purtroppo nelle varie elezioni dei vari paesi dell'Unione Europea. Sì, poi tra l'altro stasera gioca Italia e Israele a Udine. Ora io vorrei capire, no? Ma se c'è un accordo di pace, se gli ostaggi sono tornati a casa, se stanno afferendo centinaia e centinaia di camion con gli aiuti e non quelle 4 fesserie che credevano di portare con la flottiglia Fuffiglia e tutta quella roba là. Ma scusate, se questo è tutto quello per cui avete o dite di aver manifestato in piazza tutto sto tempo,
Per quale motivo Udine deve essere militarizzata stasera? Che cavolo hanno fatto gli udinesi? Come diciamo, una strumentalizzazione politica. Io voglio pensare e sperare che, come dice mia mamma, il tempo è galantuomo. Sì. E quindi se, come voglio sperare, gli accordi di Abramo andranno avanti, in un certo senso, diciamo, l'Europa dovrà aprire gli occhi, capire con chi allearsi. In questo momento non dimentichiamoci che c'è in corso una guerra in Europa dal 2022 che viene ignorata dalla maggior parte dei governi europei. Forse questo cessate il fuoco, oltre a dare respiro agli israeliani e ai palestinesi, permetterà anche ai premier europei di concentrarsi sul loro vero problema che si trova in Europa e non in Medio Oriente. Fiammetta, senti, ieri su Shalom, il quotidiano della comunità ebraica qui in Italia, anzi della comunità ebraica romana, il professor Ugo Volli, che è stato tra l'altro conduttore qui a Radio Libertà, aveva una sua trasmissione, scrive un articolo dove alla fine giunge a questa considerazione. Israele è stato preso di sorpresa come nel 56 e nel 73, però ancora una volta finisce la guerra 10 volte più forte, 10 volte più consapevole di se stessa, e soprattutto il messaggio a eventuali nemici è: state attenti perché chi ci tocca paga un prezzo molto caro. Ora, ieri per esempio io guardavo a ILTV la diretta in inglese da Piazza degli Ostaggi e c'era Emily Schrader, che peraltro è stata ospite pure qui a Zoom. Lo sappiamo che ha delle posizioni, come potremmo dire, diciamo, abbastanza nette, ecco, mettiamola così, però l'osservazione che faceva è: guardate che adesso siamo la superpotenza regionale, per cui anche questo, dobbiamo prendere coscienza anche di questo, e proprio perché siamo una superpotenza regionale possiamo trattare con gli altri paesi e possiamo costruire comunque un'area medio orientale. E poi mi piace sottolineare una cosa che ha detto sempre Lapid alla fine del suo discorso. Guardate che noi abbiamo potuto fare tutto questo e cominciare a discutere di pace con i nostri vicini di casa perché siamo l'unica democrazia del Medio Oriente. Che se questo lo dice al propalmedio, quello si agita e comincia a blaterare di genocidio. Allora, Ecco. io sono sempre molto cauta, anche perché Sì. vivendo qua da 16 anni in Medio Oriente ho imparato ad aspettarmi del fatto che non sai mai cosa ci si aspetta. Cioè, qualche mese fa, come tu ben sai, venivamo attaccati dai missili dell'Iran. Detto questo, la strada non è in discesa, è in salita, però stiamo salendo. Diciamo che fino a ieri Israele era come bloccata, congelata al 7 ottobre. Colgo l'occasione per farvi E infatti te vedere lo volevo chiedere, perché voglio i introdurre regali. una nota lieta. Tu, tra l'altro, Sì. sei curatrice del Museo Erez Israel a Tel Aviv, quindi a maggior ragione di che cosa si trattano quelle... È una cosa fondamentale. Sì, Non sono curatrice del Museo Erz Israele di Tel Aviv, sono curatrice del Museo Ebraico di Lecce. scusa, del Museo Ebraico di Collaboro Lecce. anche con il Museo Erz Israele di Tel Aviv e con la Municipalità di Tel E Aviv. che Ma torniamo siccome a cose fai tante molto cose, più le serie. fai pure bene, quindi, insomma, No, io poi torniamo mi a cose perdo. molto più serie di queste, ovvero questi sono 2 regali che ho ricevuto da 2 artisti, sì, per questo capisco la tua introduzione. Questo è la mappa di Israele con scritta la data del 7 ottobre e Sì. come vedete è, diciamo, cucita con un filo rosso che in qualche modo rappresenta il sangue e il dolore delle vittime. Invece questa, che era la dog tag che veniva utilizzata, è stata utilizzata per 2 anni come simbolo per il ritorno degli ostaggi. Normalmente c'era scritto sia in inglese che in ebraico fino all'ultimo ostaggio. Sì. È stata riprodotta da un altro artista, sono tutte e 2 artiste israelo-canadesi, tra l'altro, che colgo l'occasione di salutare. C'è il fiocco giallo degli ostaggi e poi c'è scritto "We will dance again", che è un po' la frase simbolica sia dei ragazzi che purtroppo sono stati colpiti, uccisi e rapiti durante il Nova Music Festival, sia diventato un po' il simbolo di questo, la chiamerai resistenza israeliana, che per 2 anni non si è arresa fino appunto al ritorno dell'ultimo ostaggio. Quindi
visto che ci siamo per salutare perché a breve ho un'altra diretta, mi piacerebbe salutarci con un messaggio di speranza. Sì, Diciamo che da ieri finalmente ci siamo rimessi a ballare, ieri scusatemi la stanchezza, in piazza. piazza degli Ostaggi, per la prima volta c'era della musica felice e non triste, per la prima volta le persone mentre andavo in piazza degli Ostaggi in bicicletta mi guardavo attorno e vedevo tutte le persone che stavano andando negli Ostaggi. Di solito si andava a piazza degli Ostaggi con questo sentimento di amarezza, di dolore, di non sapere quando sarebbe. Io, se un mese fa mi avessero detto che sarebbero tornati tutti i viventi vivi, non ci avrei creduto, anzi probabilmente ho detto non torneranno mai. Quindi ieri è stato veramente un giorno, un turning point nella storia di Israele e del Medio Oriente. Abbiamo ricominciato a ballare, in realtà ci sono ancora tante cicatrici, non solo fisiche ma mentali, non solo per gli ostaggi e per le famiglie degli ostaggi, ma anche per chi come me fortunatamente non è stato direttamente colpito. Il trauma di questo rapimento collettivo di massa è un trauma che si portano dietro tutti gli israeliani. Mio figlio non dorme la notte da 2 anni e non è che domani ricomincerà a dormire. Certo. La ferita del 7 ottobre è stata una ferita che appunto stiamo tuttora ricucendo. Diciamo che fino a ieri Israele si trovava in una situazione di trauma, da oggi comincia ufficialmente la fase di post-trauma, che però sempre trauma è. Ci sono tantissimi psicologi israeliani che ho avuto modo di intervistare anche per alcuni dei miei pezzi che scrivo per Avvenire o Il Foglio, che mi hanno spiegato proprio anche dal punto di vista clinico come questo rapimento di massa ha cambiato e cambierà per sempre la storia di Israele. Ma di nuovo cerchiamo di vedere invece, di guardare avanti, come solo gli israeliani sanno fare, perché già ieri gli ostaggi tornati stremati dopo 2 anni di condizioni di cui non voglio neanche parlare, abusi, torture, real starvation. Sì, Comunque il primo gesto che hanno fatto quando scendevano dagli elicotteri è stato il il cuore, cuore. ringraziando non solo tutti gli israeliani che ovviamente li aspettavano da 2 anni, ma ovviamente gli americani, l'amministrazione americana per tutto quello che hanno fatto, e penso chiunque nel mondo, compreso tu Antonino, che in questi 2 anni non si è mai tirato indietro. E adesso parlo come cittadina privata israeliana e italiana, come Fiammetta Martegani. Purtroppo in questi 2 anni, come ho avuto tante persone che non hanno mai smesso di mandarmi anche soltanto un messaggio di sostegno, semplicemente chiedendomi come stavo, come stava mio figlio, come stava mio marito, tante sono scomparse. E purtroppo il silenzio non si dimentica. È una grande ferita, quindi in questa fase post-trauma dovremo anche capire come Israele doveva fare molta critica su se stessa, su tutti gli sbagli che sono stati fatti prima e dopo il 7 ottobre. In questo senso Yair Lapid è stato, diciamo, illuminante nel suo discorso, ma non solo Israele. Come diciamo, l'Europa dovrà iniziare a fare una forte critica su se stessa, ma io veramente voglio augurarci che ieri davvero abbia dettato l'inizio di un nuovo periodo storico, sicuramente per il Medio Oriente, e voglio veramente guardare verso un futuro di pace. We will dance again. Fiammetta, vedi, certe cose non si fanno perché ti devi sentire dire grazie, ma semplicemente perché nella tua coscienza sai che sono delle cose giuste. E per questo io penso che siamo dal lato giusto della storia, quello della verità e non quello della menzogna, quello della speranza e non della barbarie e dei tunnel. Questo è quanto. E quindi a maggior ragione ti ringrazio io per aver portato questa testimonianza, per aver alzato la tua voce in un tempo in cui altrimenti saremmo stati travolti da tanta di quella propaganda maligna che tu nemmeno immagini, e nemmeno io, per fortuna. E quindi a maggior ragione stavolta sono io che dico a te che tutto il mondo sia Chai. Ham Israele Chai. Am Ciao Israel Chai. Antonino, a Grazie, presto. grazie. Speriamo con buone notizie. Decisamente.
Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Move yourself. You always live your life, never thinking of the future. Prove yourself. You are the move you make. Take your chances, win or loser. See yourself. You are the steps you take. You, and that's the only way. Shake, shake yourself. Your every move you make. So the story goes. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. Owner of a broken heart. Owner of a lonely heart. Say you don't want to chance it. You've been hurt so before. Watch it now. Eagle in the sky. I'll be dancing one and only. You lose yourself. No, nothing really safe. There's no real reason to be lonely. Be yourself. Give your free will a chance. You've got to want to succeed. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. Owner of a broken heart. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. To my own indecision making, you be so lonely. So lost to nowhere at all. In the end, you gotta go. Look before you leave me. Don't you hesitate at all. No, no. Di nuovo a te la linea, Antonino. Grazie a te, cara Sveva, alle 19, 3 minuti e 47 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per questa puntata numero 1058 di Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. E allora noi aspettiamo adesso di avere in collegamento l'avvocato Claudio De Filippi e l'onorevole Alberto Gusmeroli per discutere in attesa di giustizia della rottamazione quinquies. Nel frattempo voglio ringraziare ancora una volta Fiammetta Martegani del suo tempo, ad avercene di colleghe brave e preparate come Fiammetta Martegani, colleghe e colleghi, ci mancherebbe. Poco da dire, tanto di cappello, punto. Non ho altro da aggiungere, vostro onore. E che dire di più? Speriamo in un futuro migliore. Il cardinale Pizzaballa ha detto in questi giorni che la pace in Terra Santa sarà raggiunta dalla prossima generazione e me lo auguro molto e mi auguro che questi ragazzini che sono cresciuti in questi anni così difficili possano domani guardarsi senza odio, stringersi una mano e finalmente convivere in pace e crescere assieme, perché la pace in Medio Oriente rappresenta la pace per il mondo intero, rappresenta un momento veramente di cambiamento e di svolta per la storia dell'umanità. Vedremo. Almeno ci auguriamo di poterlo vedere nel tempo che ci viene assegnato su questo globo terracqueo. Allora, alle 19, 5 minuti e 30 secondi, nel frattempo diamo un'occhiata alle agenzie questa sera, che cosa succede in Italia. A proposito, ma il rumore misterioso siete riusciti a individuarlo, a capire che cos'è? Ve lo faccio risentire un momento, Pronti? Andiamo col rumore misterioso.
Ancora? Eccolo qua. Che cosa può essere questo rumore misterioso? Vediamo che cosa verrà fuori dalle vostre valutazioni. Sveva, secondo te che cos'è questo rumore misterioso? Posso dire che non ne ho idea? Me lo fai risentire, per favore? Aspetta un attimo. Devo aprire la custodia, quindi c'è già un altro indizio. Attenzione. Cos'è? Si sente poco, non riesco a individuarlo. È una Leica M3 del 1957, una macchina fotografica a telemetro. Bella, bellissima. Sì, è settata su 1 secondo. Quella è l'apertura da 1 secondo. Avete sentito il doppio colpo di carica, tac tac, e poi clic, vrrr, che è proprio come si dice, il tendino interno che fa da otturatore, si apre e resta aperto 1 secondo e poi si chiude. Tutto questo meccanicamente. Mi piaceva farvi sentire questo rumore di questa macchina che, malgrado quasi 70 anni di onorato servizio, come vedete, basta e avanza per scattare fotografie. 36 bastano, ve lo posso garantire, un rullino basta. Va bene, adesso andiamo con il nostro In attesa di giustizia, i casi dell'avvocato De Filippi. Vai pure, Sveva. Va ora in onda In attesa di giustizia, casi irrisolti a cura dell'avvocato Claudio De Filippi. Una vita da mediano, lavorando come uriali, anni di fatiche, botte, vinci, casomai mondiali. E allora io ho il piacere di salutare e di ritrovare ancora una volta graditi ospiti, uno il co-conduttore di serata che è l'avvocato Claudio De Filippi e l'altro l'onorevole Alberto Gusmeroli. Buonasera a entrambi. Buonasera, un saluto a tutti i radioascoltatori e grazie per l'invito. Ci mancherebbe. Salve a tutti, onorevole, finalmente siamo riusciti a riaverla in trasmissione, lei era già venuto. Grazie. Ecco, precisiamo che... Allora, sì, dimmi, vai pure. Prego, avvocato. Allora, niente, dicevo che visto che l'onorevole era già venuto, aveva parlato illo tempore, sono cambiate delle cose e mi sembra che lui sia, l'artefice principale di questa, nuova speranza per gli italiani. La legge sulla la rottamazione quinquies. Sì, io preferisco chiamarla rateizzazione lunga perché è completamente diversa dalle precedenti, nel senso che le precedenti erano brevi, avevano maxi acconti e decadevi dalla rottamazione se ritardavi anche di un solo giorno il pagamento di una rata. Qui invece abbiamo preso tutte le negatività delle vecchie rottamazioni e le abbiamo corrette, quindi non è più breve, stiamo parlando di 9 anni, quindi tutte rate uguali, quindi senza maxi acconti, e poi non decadi col mancato pagamento di una rata, ma deve accaderti 2 volte, quindi il livello di attenzione che uno deve avere è un attimino meno forte, perché sgarri una volta, stai attentissimo di non sgarrare la seconda volta. Ecco, questo è molto importante perché una volta può capitare a tutti. E la rateizzazione lunga è molto buona perché permette a milioni di famiglie di rimettersi in bonis e quindi vuol dire cominciare a sperare di riavere un'azienda, un piccolo artigiano, una piccola impresa, nella situazione di possibilità di riprendere la vita normale, non essere più in ansia con le cartelle esattoriali e il rischio di pignoramento del conto corrente piuttosto che dell'immobile, piuttosto che dell'auto. Ecco, onorevole, lei nella sua proposta iniziale aveva previsto 120 rate. Diciamo che è passata la sua proposta al 90%, perché adesso le 120 sono diventate 108, giusto?
Sì, 9 anni. sì, diciamo che invece di 10 anni sono diventati 9, ecco, io non ne faccio Va una bene, guerra per di questo. religione, diciamo che è una buona via di mezzo, ecco, una buona... Assolutamente, sulla durata ecco. ha fatto un gran lavoro perché effettivamente ha perso solo un anno, quindi il perso contribuente si solo un trova anno. 9 anni a fronte dei 5 di prima, quindi è positivo. Sì, bravissimo. Ma Poi, invece sul ritardo, il grande lavoro è purtroppo sul lei aveva proposto 8 rate di ritardo, che era veramente una cosa buona, perché lui inizialmente aveva proposto 6, se non vado errato. Sì, Poi inizialmente l'ha addirittura aumentati a 5, poi l'ho 8. portato a 8 e l'abbiamo chiuso a 2. A 2. Ma Allora, c'è speranza di ritoccare al rialzo il ritardo perché i cittadini sono in difficoltà, oppure è la versione definitiva questa? È quello che volevamo chiedere. credo che sarà la versione definitiva, perché ovviamente ci sono tutta delle serie di criticità legate a problematiche dell'Agenzia delle Entrate e l'altro, eccetera, eccetera. Però era molto importante che non fosse più una, perché tanta gente è decaduta, questo è sicuro, per il ritardo di un giorno nel pagamento della rata. Quindi e siccome il ritardo in 9 anni ti può capitare, insomma 2 rate è molto importante. C'era chi sperava di più, ma è comunque un risultato già avere approvato la rottamazione, perché non era così. Il secondo grande risultato è tutte rate non era uguali. così. Il secondo grande risultato è avere non più maxi acconti, ma tutte rate uguali, e questo è molto importante. Tutte rate uguali è veramente molto molto diversa dalle vecchie rottamazioni. Quindi la gente, cosa succederà? Succederà che lo Stato incassa il vecchio, quindi tutte le imposte, tasse e contributi, che si parla di alcuni miliardi. Dall'altro lato però chi paga l'arretrato riuscirà a pagare anche le imposte dell'anno in corso, e proprio le imposte che si pagano dell'anno in corso l'anno successivo possono diventare una diminuzione delle imposte per tutti. Quindi qui mettiamo insieme tutti gli italiani, quelli che hanno dichiarato e hanno pagato le imposte, quelli che hanno dichiarato ma non le hanno pagate, quindi ovviamente per difficoltà economiche. Quindi insomma è un bel successo, perché non si fanno distinzioni, e qui nel novero di chi è indietro e ha dichiarato le imposte e non è riuscito a pagarle, ci sono tutti, cioè ci sono artigiani, commercianti, liberi professionisti, piccole e medie imprese, dipendenti, pensionati, cioè ci sono anche le imposte locali, ecco, quindi ritardi mancati pagamenti della Tari, piuttosto che dell'IMU, piuttosto che di altre imposte locali. Quindi insomma è una bella operazione. Adesso devono finire di scriverla, ecco, quindi i dettagli li sapremo venerdì in Consiglio dei Ministri, e quindi vediamo quali saranno poi le platee, ma in generale credo che queste saranno le cose principali, tutte rate uguali e 9 anni. Ecco, onorevole, premesso che sicuramente è un grande successo e che è legato al suo nome, quindi molto importante. Ma no, è legato alla Lega, alla Lega, certo, perché è un lavoro ma in particolare a lei, che è colui che ha portato avanti questo progetto mettendoci il nome. Ma dicevo questo, quante sono non abbiamo capito bene, perché ovviamente se ne parla ora, quante sono? È bimestrale o è mensile il pagamento? No, è bimestrale. Molto non so bene, per quale ragione, perché così per quale ragione hanno del 4 MEF, mesi di ritardo, almeno, ecco, la metà di prima. Certo, diciamo che per coloro che devono gestire, caro onorevole, lei, la sua sensibilità ci è chiara, ma la sensibilità di altri politici meno.
e quindi in particolare la sinistra su questi argomenti non sente e non parla. Allora noi diciamo, se lei ha capito bene la difficoltà dei cittadini e ne ha fatto una legge importante, una rottamazione importante, però i cittadini così hanno capito che se è vero che lei diceva 8 rate perché si parlava del mensile, adesso i cittadini hanno 4 rate di ritardo, mi corregga lei se sbaglio. No, hanno 2 rate ma 4 mesi. 4 mesi, esatto, quello che dicevo, no? Invece di 8 mesi ne è la metà. Quindi questo è molto importante. Volevo fare un'ultima domanda per quanto riguarda gli interessi. Cioè gli interessi in questo caso come verranno conteggiati? Premesso che lei non ha la sfera di cristallo di vedere com'è la versione definitiva, eccetera, eccetera. Però come verranno calcolati? Alla francese sempre o c'è anche qui una piccola rivoluzione? Sinceramente, allora, sicuramente quelli della cartella esattoriale, le sanzioni di interessi della cartella esattoriale vengono tolti. Poi se la legge, lo vedremo venerdì, prevederà per la rateizzazione un interesse, sinceramente in questo momento non lo saprei dire perché ho le versioni delle scorse settimane, ma non ho diciamo la versione definitiva che poi è stato oggetto anche di alcune modifiche in Consiglio dei Ministri, quindi vedremo da qui a venerdì come uscirà definitivamente. Ecco. Però sinceramente l'aspetto fondamentale è la rateizzazione. Certamente. E volevo precisare un aspetto che così i radioascoltatori possono capire. Se è vero che è una rottamazione, lei dice rateizzazione lunga, è una rottamazione che va al quasi doppio di prima era 5 anni la rottamazione, adesso arriva 9, teoricamente l'ammontare che il contribuente dovrebbe pagare è pari circa alla metà, cioè se prima doveva dare 1.000 euro, adesso ne deve dare 500 perché la duration si allunga quasi al doppio. È così? Ma diciamo che poi bisogna vedere cartella esattoriale per cartella esattoriale, però togliendo imposte e togliendo sanzioni e interessi, in molti casi facilmente si riduce alla metà, perché le sanzioni spesso arrivano al 30%, più gli interessi si può arrivare anche a oltre il 50%, quindi poi bisogna immaginare che li si dà in 9 anni, quindi in questi 9 anni la cifra si svaluta, ecco, quindi c'è anche un tema di questo tipo, perché siamo all'inflazione al 2%, un po' sotto il 2%, e quindi si svaluta anno per anno la cifra che viene rimborsata, ecco. Però insomma qui il tema è cercare di aiutare milioni di italiani che sono alle prese con milioni di cartelle esattoriali. Un'ultima cosa, onorevole, si riparla fino al 31/12/2023, quindi c'è ancora speranza di estenderlo come vorrebbe la Lega al 31/12/2024? Ma la proposta di legge era 31/12/2023, quindi è stato mantenuto quello. Sì. È difficile perché è un anno ancora aperto, addirittura entro il 31 di ottobre si può mandare via la dichiarazione dei redditi del 2024, poi ci sono 90 giorni per per presentarla con ritardo. Diciamo che il 2024 è ancora un anno aperto ed è abbastanza difficile, sinceramente. Era abbastanza nella logica che non rientrasse, ecco, per una serie di ragioni di ordine fiscale. Poi è chiaro che tutti vorrebbero e tutti noi vorremmo di più, però bisogna far conto che è stato difficilissimo riuscire ad approvare una cosa di questo tipo, considerando che molti dicono è un condono, invece in realtà questo è tutto fuorché un condono, perché le imposte si pagano tutti, non si pagano le sanzioni e gli interessi, però
si parla di tutte le imposte dichiarate e non versate, quindi diciamo che è lontano dalle vecchie rottamazioni, ma la rottamazione 1 l'ha fatta Renzi del PD, la rottamazione 2 l'ha fatta Gentiloni, la rottamazione 3 l'ha fatta noi con i 5 Stelle, la rottamazione 4 l'ha fatta il governo Meloni. Quindi insomma diciamo che se è un condono l'hanno fatto tutti, quindi tutti quelli che sbraitano dicendo che è un condono insomma sono tutti sostanzialmente accomunati, però questo è il minor condono perché diciamo che chi non ha dichiarato, chi non ha fatto la dichiarazione dei redditi non può aderire. E questo è stato inserito diciamo come elemento proprio per differenziare il tema. Ecco onorevole, con questa rivoluzione della nuova rottamazione si può parlare del fatto che lo Stato di fatto dovrebbe andare nella direzione di contenere al massimo le sanzioni, visto che poi alla fine vi rinuncia per le vecchie cartelle. Quindi questo è il messaggio, cioè se chiediamo di azzerare fino al 31/12/23 per chi aderisce ovviamente, è impossibile poi andare a chiedere il 200, il 300, il 360%, questo gli accertamenti, ma fino al 200% anche sulle cartelle, sui tributi, eccetera. Cioè la direzione di ridurre le sanzioni, la domanda è una direzione che questa sua riforma, questa sua rottamazione qui, questa rottamazione della Lega sempre io diciamo faccio parte della Lega e l'abbiamo diciamo in qualche modo condivisa con tutti il Dipartimento Economia, ecco, quindi ci tengo anche perché i colleghi è stato un grande lavoro di squadra, ecco. Poi lei dice che è stato difficile ottenerla. Ecco, diciamo che con la coperta corta del bilancio, sì. Col fatto che ovviamente al governo non siamo da soli e col fatto che sono operazioni anche dal punto di vista contabile non facilissime e poi è molto innovativa perché 9 anni, è vero che era 10, ma 9 anni è una lunghezza veramente molto ampia e quindi insomma non è stato sicuramente semplice. E poi rientrano anche i decaduti delle rottamazioni precedenti, quindi chi è stato tra quelli che ha dimenticato o ha ritardato di pagare una rata è decaduto dalla rottamazione potrà rientrarci. Questa è una gran cosa. Molto bene onorevole. Allora l'ultima questione che volevo sottoporle è questa. Allora sostanzialmente ci troviamo con un partito, la Lega, che ha colto più il sentiment popolare della necessità di muoversi nella direzione di regolarizzare, perché le persone vogliono pagare e non si può parlare di evasori quando si dichiarano le tasse, e quindi la Lega finalmente ha intercettato questa domanda che è pressante di non solo le partite IVA, perché ricordo che ci sono anche tanti ma anche dipendenti e pensionati, cioè sono proprio tutti dipendenti, pensionati, artigiani, commercianti, liberi professionisti, piccole e medie imprese, sono milioni di persone, quindi è chiaro che su questo tema sono tutti le cartelle esattoriali credo che siano intorno ai 160 milioni, quindi riguardano 23 milioni di italiani, quindi stiamo parlando veramente di tantissima gente. Bene, caro Antonino, io penso che l'intervento dell'onorevole abbia chiarito tanti aspetti, poi ovviamente la riforma, la rottamazione dovrà essere approvata nella sua versione definitiva, ma mi sembra che uno dei problemi, cioè il 5% di accesso, queste cose qua siano state
accantonate perché creavano solo problemi, quindi si va nella direzione di fare sia gli interessi dei cittadini, ma soprattutto anche di fare gli interessi del bilancio pubblico, perché l'erario ha bisogno di rientrare di queste somme che vanta da tanti anni. Quindi mi sembra che la legge che ha portato avanti l'onorevole sia una legge che il popolo sente proprio come necessaria e quindi una speranza per il futuro. Su questo sono ampiamente d'accordo. Io ho solo una domanda per l'onorevole Gusmeroli e lo ringrazio ancora una volta per il suo tempo. Onorevole, io penso a quelli per esempio che hanno magari qualche dichiarazione in ritardo e la presentano in ritardo. Penso ai requisiti di accesso a questa nuova rateizzazione lunga, non chiamiamola allora rottamazione. Sì. Ecco, la dichiarazione dei redditi presentata in ritardo non te la considerano, quindi non si potrà, cioè come vieni considerato a questo punto? Allora, puoi fare la rateizzazione o no? Dobbiamo aspettare il testo definitivo. Io sinceramente non saprei rispondere in questo momento. Ecco, c'è sicuramente il tema di aspettare il testo definitivo e poi qualche miglioramento potrà averlo anche il passaggio parlamentare. Certo, molto bene. No, perché ovviamente il provvedimento l'idea è eccellente, semplicemente uno dice quanti potranno rientrare in tutto questo. Ecco, io spero che... Sicuramente ci possono rientrare tutti quelli che hanno presentato la dichiarazione, hanno dichiarato e non sono riusciti a pagare. Dopodiché tutte le altre casistiche le vedremo nel testo definitivo venerdì, io ancora non ce l'ho, e poi se ci saranno delle casistiche da sistemare, da migliorare, ci sono i 2 passaggi parlamentari, Camera e Senato. Molto bene. Allora, buon lavoro intanto e grazie per quello che avete fatto. Grazie, un saluto a tutti i radioascoltatori, grazie per l'invito e complimenti per il servizio che fate con la vostra trasmissione. Grazie ancora, onorevole. Grazie onorevole, salve a tutti. Allora, avvocato, buona serata e ci ritroviamo settimana prossima. Ci vorrebbero più leggi di questo tipo, caro Antonino. Voglia. Questa è politica che fa gli interessi dei cittadini. Sì, questa è politica proprio la carne e il sangue del paese. La politica è questa cosa, deve essere questa cosa. Molto Facevo bene. una considerazione prima di lasciarti, Antonino. Sì. Molti cittadini sono oppressi da pignoramenti, non l'abbiamo detto all'onorevole che non so se è ancora in linea, però questa speranza di ritornare in bonis per loro è fondamentale. Quindi l'onorevole e la Lega hanno dato ottimismo a chi stava vacillando, aiuta chi ha bisogno. È vero, è vero. Benissimo. Alla prossima allora, al 23 di ottobre. Grazie. Salve. Buona serata. Pausa, ci sentiamo una bella canzone adesso. Mr. Morse, SOS I'm in Love del 77. Prima invece avevate ascoltato gli Yes con Owner of a Lonely Heart dell'83 e poi torniamo con il diritto e rovescio di Pierluigi Magnaschi. A tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio.
Di nuovo a te la linea, Antonino. Grazie Sveva, c'è poco da fare, gli anni 70 sono una perla di musica e una miniera di musica semplicemente rara. Avete ascoltato con il bellissimo fruscio del vinile, che bello il vinile quando gracchia, però com'è calda la sua musica. Avete ascoltato Mr. Morse, SOS I'm in Love del 1977, ogni tanto andiamo a gettonare anche gettonare, che verbo, signori, che non si usa più poi così tanto. Ve lo ricordate quando gettonavate nel jukebox? Ecco, io sì. E dicevamo, siamo andati a gettonare questo pezzo che fa molto anche Radio Libera degli anni 70, perché vi ricordo che questa radio nacque come Radio Libera in quel di Varese nel 1976. Quindi l'anno prossimo sono 50 anni, signore e signori. Altra cosa che vi dico, il pezzo iniziale con cui abbiamo cominciato, Bob Seger, All the Rock and Roll del 1978, non avevo fatto a tempo ad annunciarvelo, però eccolo qua. Alle 19:34 minuti e 32 secondi, questa è sempre la puntata numero 1058 di Zoom, il drive time in mezzo ai fatti di oggi, giovedì 16 ottobre 2025. Ricordiamo sì il 16 ottobre del 43, l'infamia della deportazione del ghetto di Roma, di tutti quelli deportati ne tornarono soltanto in 16, ma ricordiamo anche il 16 ottobre del 1978 con l'elezione del Papa polacco, Wojtyła, che si affacciò più o meno verso quest'ora dicendo non so se potrò mai esprimermi bene nella la nostra lingua italiana, ma se mi sbaglio mi corrigerete. Abbiamo bisogno di gente che si sappia far corriggere. Bene, che vi voglio dire adesso? Vi voglio dire che Sveva, nella zappa della radio c'è una fotografia che ci ha mandato il professor Bagnai, l'onorevole Alberto Bagnai, che mantenendo la promessa ha mandato la foto del transatlantico deserto, una foto stupenda con un profumo di Prima Repubblica straordinario. Ma quella la vediamo dopo, perché c'è una telefonata allo 0292947222. Pronto, chi è là? Eccomi. Ciao Michele. Bonsoir, un saluto noblesse oblige, madame, monsieur, comment ça va, ladies and gentlemen?
È Radio Libertà, la Tutto Talk bene. Radio, Zoom, il Drive Time in mezzo ai fatti, Appunto. Come va Antonino, tutto bene? Sì, tutto tranquillo, niente di particolare. Ecco, tutto relativamente nella norma. Esatto. Vado con il mio editoriale, il punto Vai. di Michele Caruso. Il punto di Michele Caruso, i viaggi e la moda, il lavoro da imprenditrice e l'amatissima cagnolina. A 29 anni Pamela Gennini era una modella e un'imprenditrice, una giovane donna piena di passioni e vita, che le è stata tolta ieri a Milano dal compagno che non accettava per volesse lasciarlo. Originaria della provincia di Bergamo, quando aveva 19 anni aveva partecipato ad una puntata dell'Isola di Adamo ed Eva in Italia, un reality trasmesso su DGTV, prima di intraprendere la carriera di indossatrice e lanciare un brand di costumi da bagno con l'amica influencer, modella e giovane imprenditrice alla quale piace mettersi in gioco pensando fuori dagli schemi. Era molto timida, riservata, ma amava la vita lussuosa. Così sul sito del brand di Beachwear Chillax viene descritta Pamela e oggi la sua amica si associa. Elisa la ricorda così: ciao Pam, non invecchieremo insieme, non invecchiere mai, ti voglio bene amica mia. Un addio all'amica, ma anche un messaggio all'uomo che l'ha uccisa. Pazzo, sì lo sei, ma non credo abbastanza da sapere quello che stai facendo. Spero solo che se esiste una giustizia la pagherai per avermi tolto chi per me era una sorella. E dunque così è finita la vita tragicamente di una splendida fanciulla. Per amore della ragazza aveva seguito il suo compagno, ma ex Gianluca Soncina a Cervia, dove i due avevano convissuto per un periodo, ma lui aveva minacciato di morte lei e la sua famiglia. Però a quanto pare nessuno è intervenuto in tempo per salvarla. Pamela era quindi tornata a stare per un periodo a casa sua, dai suoi del Bergamasco, per poi trasferirsi a Milano, nell'appartamento dove ieri sera purtroppo è stato rinvenuto il corpo esanime dopo che il suo ex, perché non voleva più stare con lui, l'ha uccisa con ben 24 coltellate. È veramente un qualche cosa di vergognoso, è un'altra piaga, quella del femminicidio, che sembra non voler mai finire. Ecco, cosa ne pensi? Da Michele Caruso, grazie e buona serata. Michele, c'è poco da dire, c'è una ragazza di 29 anni che muore mentre i vicini la sentono urlare. E mentre arriva la polizia e voglio dire, gli è morta praticamente davanti agli occhi. Non c'è limite alla barbarie, non c'è limite alla malignità, alla cattiveria. Veramente, io penso a tutte le puntate che facciamo insieme con Laura Ravetto, con l'altra metà della radio, ogni martedì alle 14. Penso alle volte in cui Elisabetta Franzoia è venuta da noi, lei è, lo sapete, la responsabile pari opportunità della Lega Liguria, e abbiamo parlato con lei dell'associazione Dela, quindi anche degli orfani di femminicidio. Io trovo veramente insondabile il mistero del male che alberga dentro ogni uomo. È altrettanto vero però che questo male è frutto di una libera scelta, è frutto di una determinazione. C'è qualcuno, cioè, che prende un coltello e decide che deve tagliare una vita, come si può tagliare un filo, come si può rompere un giocattolo, come si può distruggere una cosa. Ecco, quando io studiavo all'università, in filosofia del diritto, ma anche nei libri di diritto civile, c'era scritto una cosa del genere, che secondo alcune scuole di pensiero, la signoria dell'uomo sulla cosa, il diritto di proprietà, si estende fino al punto di avere la libertà di distruggere la cosa, non soltanto di disporne o servirsene, ma anche di distruggerla. Morire in questo modo, morire dopo che questo s'era fatto, almeno lei così urlava al telefono, il doppione della chiave per poter entrare, eccetera, eccetera. Morire ricevendo la morte in questo modo, è evidente che non si è trattato dell'uccisione, o meglio, agli occhi dell'omicida non si è trattato di uccidere un essere umano, ma di uccidere una cosa di sua proprietà. Cioè, e la cosa orrenda è che agli occhi di costui lei era una cosa. Dice cosa mia, e quindi nel mio diritto di proprietà non c'è solo disporne,
ma posso anche decidere di distruggerla. Ecco, quando si arriva a questo, quando ci si spinge alla disumanizzazione della persona umana e la si riduce a cosa? Che si può distruggere, calpestare, ammazzare, scannare, comunque eliminare. Il giocattolo non mi piace più, me lo pesto sotto ai piedi. Però qua c'è un uomo di 52 anni che non ha rotto un giocattolo, ha ucciso un essere umano. E allora mi chiedo che giustizia ci può essere per così tanta barbarie. Come si può pensare a una detenzione con sconti premiali, con come si dice, con liberazioni anticipate, con giustizie riparative, eccetera, eccetera, eccetera. Qua l'unica cosa da fare è un ergastolo e buttare via la chiave, l'ergastolo stativo. 30 anni e che se li faccia tutti e 30 però. Poi per carità, io sto parlando così accademicamente, è chiaro che, ci deve essere l'elemento della premeditazione, se deve essere fatto con coscienza e volontà, eccetera, eccetera, eccetera. Ma uno che in anticipo si procura le chiavi doppie per poter entrare e fare una strage del genere, diciamo che qualche motivo per propendere verso la premeditazione, dunque c'era ampiamente o comunque c'era la voglia di compiere questo delitto, beh, me lo lascia ipotizzare, ferma restando la presunzione di innocenza, eccetera, eccetera, eccetera. Sapete qual è il fatto? È che molto spesso, secondo me, tanti di questi qui si scordano, questi uomini, di essere figli di una donna. Forse è questo il fatto. Così come tante volte ci si scorda del fatto che le parole, ora per carità le 2 cose non sono minimamente accostabili, ma sono un segno del paese in cui viviamo e del fatto che qui si sta scambiando la libertà d'espressione per libertà di dire tutto quello che ti salta in mente. L'ultima di oggi è Landini che definisce la Meloni cortigiana. Allora, questo è il vocabolario Treccani online, quindi lo potete verificare anche voi, non mi sto inventando niente. Cortigiana, anticamente corteggiana, sinonimo femminile, di cortigiano. Propriamente donna di corte, molto minor fatica mi saria formarre una signora che meritasse esser regina del mondo che una perfetta corteggiana, Castiglione. Già nel XVI secolo la parola fu usata a indicare donne di costumi liberi, non prive di cultura e raffinatezza, con un'accezione offensiva nell'uso letterario moderno, prostituta. Vidi l'Antonietta appassita, imbellettata, vestita scandalosamente in compagnia di un'altra cortigiana di mezza tacca come lei, soffici. Diminutivo cortigianella, spregiativo cortigianuccia, peggiorativo cortigianaccia. Ecco, ma chi dice queste parole ogni tanto non si passa una manina sulla coscienza, così, giusto per dire. Landini dice che non c'è nessun insulto sessista, contento lui, contenti tutti. Antonino, scusa, Comunque, Trump abbiamo annuncia che... un'ultima chiamata, proprio un minuto. Pronto, chi è là? Ciao Antonino, ti rubo 30 secondi per darti una notizia che io sono sicuro tu svilupperai. Lo so che magari Marco, posso sembrare fuori tema. Sui scenari economici di oggi c'era un'interessante notizia proveniente dalla Francia, che potrebbe succedere un governo con la Le Pen insieme ai repubblicani, i gollisti, le repubblicane, eccetera. Se tu hai colpo di scena! Ecco, io ti invito ad andare a vedere i scenari economici di oggi, scenarieconomici.it. Sì. Io, siccome c'è dentro, e penso che ci sia ancora dentro il professor Rinaldi, in quella testata, Rinaldi sicuramente ha i suoi agganci in giro per l'Europa, avendo fatto il parlamentare europeo per 5 anni. Quindi io ti invito a sviluppare la notizia. Basta, ti lascio perché mi ha detto la regista che state per chiudere. Volevo soltanto darti questa informazione. Ti saluto. Ciao. Va bene, grazie a te. Intanto Trump dice che incontrerà Putin a Budapest.
speriamo bene. Chiudiamo con gli alunni del Sole, l'Aquilone del 1973, appuntamento domani dalle 17:30 in poi per Chilometro Zoom, il rotocalco del venerdì di Zoom. Parleremo di truffe sull'olio, vi porteremo in gita a Modena, vi faremo vedere un bel po' di cose e parleremo di arte con Ale Musella. Ma dove dovete andare? Ma restate con noi, che la radio vi rende più allegri, che è la cosa più importante. Grazie per essere stati con noi e ricordate che malgrado tutto, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Grazie Sveva, vi ha parlato Antonino Danna, buonasera. Ricordo una mattina che non andammo a scuola prendendoci per mano, corremmo verso i campi e come due bambini cantando noi lanciammo un aquilone che andava su nel cielo, che andava su nel cielo. Shabadabada, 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 shabadabada. Correvi lungo il fiume, saltando tra le siepi, andavi incontro al sole, legata all'aquilone. Correvi fino a sera per far durare il giorno ancora un po'. Ed eri ancora mia, ed eri ancora mia. Shabadabada, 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 shabadabada. Più su gridavi ed eri tanto fiera del vento che portava in alto i nostri sogni, ma presto cadde il sole e il cielo perse tutta la sua luce. E tu volasti via, e tu volasti via. Shabadabada, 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 shabadabada. Avete ascoltato Zoom, il drive time in mezzo ai fatti.